Non ci credo, nano. Eccolo! E' arrivando! Dai! Dai! Sei quasi! Dai! Dai, nano, dai! Dopo! Dopo! E' che poco! Dai! Carro picino! E' vero! Ciao piccolo! No! Sì, più salta. Dai! Grazie! Eccolo Guarda un piccolo Guarda un piccolo Dai, dai Hai fuori o mai Dai, dai grande ecco non uve e' nato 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 Hei!